Come fare una pulizia del fegato? Il fegato, un peso di circa 3 libri negli adulti sani, è uno degli organi vitali del corpo. È responsabile di molte importanti funzioni relative alla digestione, il metabolismo, l'immunità e lo stoccaggio di sostanze nutritive che il corpo ha bisogno per sopravvivere. Inoltre, il fegato è una ghiandola che secerne sostanze chimiche necessarie da altre parti del corpo. Infatti, il fegato è l'unica parte del corpo che sia un organo e una ghiandola. Un fegato sano regola la composizione del sangue, elimina le tossine nocive dal sangue così come i processi e converte i nutrienti assorbiti dall'intestino durante la digestione in forme che il corpo può utilizzare. Memorizza anche alcune vitamine, ferro e semplice di glucosio o zucchero. È anche responsabile per abbattere l'insulina, emoglobina e altri ormoni. Inoltre, distrugge i globuli rossi vecchi e produce prodotti chimici necessari alla coagulazione del sangue correttamente. Poiché il fegato svolge molte funzioni vitali, è importante mantenere sano. Uno stile di vita malsano dieta e poveri può superlavoro e sovraccaricare il fegato, lasciando in grado di elaborare le tossine e grassi in modo efficiente. Questo a sua volta può aumentare il rischio di obesità, malattie cardiovascolari, stanchezza cronica, mal di testa, problemi digestivi, allergie e molti altri problemi di salute. Molti alimenti possono aiutare a pulire, ringiovanire e disintossicare il fegato. Ciò contribuirà a mantenere il fegato sano e funzionante il modo in cui avete bisogno di. Ecco alcuni supercibi fegato pulizia. 1. Aglio. L'aglio è grande per la pulizia del fegato. Esso aiuta ad attivare gli enzimi nel fegato che aiutano le tossine chiare fuori. Esso contiene inoltre due composti naturali chiamati allicina e selenio, che aiutano nel processo di fegato di pulizia e proteggono il fegato dai danni tossici. Inoltre, l'aglio riduce il colesterolo e trigliceridi, che può sovraccaricare il fegato e ostacolare il suo funzionamento. Per promuovere la salute del fegato, usare l'aglio crudo fresco invece del, aglio in polvere o tritato. Mangiare due o tre spicchi d'aglio crudo al giorno e comprendono l'aglio nella vostra cucina, quando possibile. Si può anche prendere integratori di aglio, ma solo dopo aver consultato il medico. 2. Pompelmo. Essendo una buona fonte di vitamina C, tettina e antiossidanti, pompelmo aiuta anche il naturale processo di pulizia del fegato. Inoltre contiene glutatione, un potente antiossidante che neutralizza i radicali liberi e disintossica il fegato. Glutatione aiuta anche nella disintossicazione di metalli pesanti. Inoltre, la naringenina flavonoide nel pompelmo aiuta a rompere il grasso. Bere un bicchiere di succo di pompelmo appena spremuto o godersi il frutto intero con la prima colazione tutti i giorni. Nota, se siete su farmaci, consultare il proprio medico prima di prendere questo frutto come può interagire con alcuni farmaci. 3. Betrozoz. Betrozoz sono un altro alimento potente per la pulizia e sostenere la funzione epatica. Ad alto contenuto di flavonoidi vegetali e beta-carotene, aiutano a stimolare e migliorare la funzione generale del fegato. Inoltre, barbabietole sono depuratori di sangue naturali. Basta aggiungere barbabietole fresca o succo alla vostra dieta quotidiana. Fare un potente insalata di fegato di pulizia con una tazza di barbabietole tritate o grattugiato, due cucchiai di olio spremuto a freddo extravergine di oliva e il succo di 1-2 limone. Mescolare tutti gli ingredienti insieme e mangiare due cucchiaini di ogni due ore durante il giorno per una settimana. 4. Limoni. Limoni aiutare a disintossicare il fegato dovuto principalmente all'antiossidante di limonene presente in esso, che aiuta ad attivare gli enzimi nel fegato che la disintossicazione di aiuto. Inoltre, l'elevata quantità di vitamina C in limoni aiuta vostro fegato a produrre più enzimi per aiutare la digestione. Limoni anche aumentare l'assorbimento di minerali da parte del fegato. Fai acqua di limone a casa con l'aggiunta del succo di 1 limone per una brocca d'acqua. È anche possibile aggiungere limoni tagliati ad esso. Bere l'acqua a intervalli regolari. Se lo si desidera, aggiungere un po' di miele. 5. Tè verde. Bevendo il tè verde al giorno, si può aiutare il corpo a eliminare le tossine e depositi di grasso, aumentando i livelli di idratazione. Le catechine nel tè contribuire a stimolare catabolismo lipidico nel fegato. Questo a sua volta impedisce l'accumulo di grasso nel fegato. Questa bevanda sana protegge il fegato dagli effetti dannosi di sostanze tossiche come l'alcol. Il tè verde è anche utile nel trattamento e nella prevenzione di sease. People fegato che bere il tè verde hanno un minor rischio di sviluppare il cancro al fegato. Bere 2 a 3 tazze di tè verde al giorno. Se lo si desidera, addolcire il tè con miele. Nota, evitare di bere il tè verde in eccesso in quanto può avere un impatto negativo sul fegato e altre parti del corpo. 6. Avocado. Gli avocado contengono sostanze chimiche potenti che possono ridurre i danni al fegato. Questo frutto è ricco di glutatione, un composto richiesto dal fegato per pulire le tossine dannose e per funzionare correttamente. L'elevata quantità di grassi monoinsaturi in avocado aiuta a ridurre lipoproteine a bassa densità o colesterolo cattivo e aumentare lipoproteine ad alta densità o colesterolo buono. Il fegato elabora facilmente colesterolo buono. Inoltre, avocado contengono molti minerali, vitamine e nutrienti vegetali che supportano la salute generale del fegato e aiutano a rompere i grassi. Mangiare da 1 a 2 avocado a settimana per un paio di mesi per contribuire a invertire danni al fegato. 7. Curcuma. La curcuma è un altro alimento popolare ed efficace del fegato pulizia. Inoltre, migliora la capacità del corpo di digerire i grassi. La curcumina composto in curcuma induce la formazione di una disintossicazione enzima epatico primario chiamato glutatione S-transferasi. Inoltre aiuta a rigenerare le cellule del fegato danneggiate. Mix 1-4 cucchiaino di curcuma in polvere in un bicchiere d'acqua e far bollire. Bere due volte al giorno per un paio di settimane. Inoltre, includere questa spezia nella cucina quotidiana. 8. Mele. Una mela al giorno è il segreto dietro un fegato sano. Le mele sono una buona fonte di pettina, una fibra assolubile che aiuta a rimuovere le tossine dal tratto digestivo e il colesterolo dal sangue, a sua volta, impedendo il fegato da superlavoro. Inoltre, le mele contengono acido malico, una sostanza nutritiva pulizia naturale che rimuove le sostanze cancerogene e altre tossine dal sangue. Tutti i tipi di mele sono buone per il fegato, tuttavia, per la pulizia del fegato veloce scegliere mele biologiche. Mangiare una mela biologica o bere un bicchiere di succo di mela fresco tutti i giorni. 9. Noci. L'elevata quantità di aminoacido L-arginina in noci aiuta il fegato disintossicante ammoniaca. Inoltre, le noci contengono glutatione e acidi grassi omega-3, che aiutano il naturale processo di fegato di pulizia. Secondo uno studio del 2008 pubblicato sul Giornale of Agricultural and Food Chemistry, polifenoli in noce prevenire danni al fegato indotta da tetracloruro di carbonio e di galattosamina. Munch su una manciata di noci come spuntino quotidiano. È inoltre possibile cospargere un'insalata, contorno, zuppa o prodotti da forno. 10. Broccoli. Sostenere il processo di fegato di pulizia naturale, compresi i broccoli nella dieta. Essere ricchi di glucosinolati, aiuta sostanze cancerogene a filo e altre tossine nocive fuori del corpo. L'alto contenuto di fibre nei broccoli migliora anche il processo di digestione. Inoltre, contiene liposolubri vitamina E, un importante antiossidante per il fegato a svolgere le sue funzioni. Mangiare una tazza di broccoli tre volte a settimana per mantenere il fegato sano. Inoltre, per mantenere il fegato sano, esperti raccomandano eliminare o ridurre gli alimenti di origine animale, nonché l'alcol, zucchero raffinato, l'eccesso di caffeina e alimenti trasformati dalla vostra dieta. Inoltre, smettere di fumare, in quanto provoca danni significativi a diversi organi del corpo, compreso il fegato.